Ciao a tutti ragazzi e benvenuti finalmente in questo primo video del 2023 Come vedete quest'oggi sono insieme alla mia nuovissima RS3 Ma soprattutto sono qua insieme a Michael Spapinout e Moto Primo video dell'anno Come stai? Tutto bene Tutt'abbè Tantissimi auguri È passato un sacco di tempo ma nel concreto io e te ci siamo visti per la prima volta con questa macchina oggi Ed è anche la prima volta che faremo incontrare e innamorare le nostre La verdura della r3 Quindi attualmente però come vedete c'è solo lei qua fuori La verdura La zona non c'è ancora Questo volante tutto al cantara Ormai mi prendo in giro nei video perché a tutti faccio vedere i carboceramici Poi le avete rotto le scatole però visto quanto le hai pagate io li flexerei Io direi che prima di fare quello che dobbiamo fare Che come al solito è prendere e andare al McDonald's E ti ringrazio di volta per farmi mangiare bene Prendiamo la macchina ci vediamo un po' la facciamo provare a Michael E poi tiriamo fuori i 900 cavalli totali tra le nostre due macchine e andiamo a mangiarci un bel panino Allora Michael cosa dici all'interno ti piace? Sì ed ho come al solito vuoi sentirti dire che la macchina è bellissima È bellissima È stupenda perché dentro è molto affilata Hanno fatto un bel lavoro e devo ammettere che secondo me questa qua è internamente uno step avanti rispetto alla Mercedes mia Sì Che devo essere sincero mi piace da matti però questa è uno step in più E dove è bella? Bellissima In questo momento siamo in modalità comfort l'unica cosa è che c'è il cambio in sport Quindi si sente questa cambiatina qua che ti dà Che scorreggia È un po' scorreggina Ah ci sta Mi piace Samo del 5 cilindri Mi affanculo Edo Sono solo contento che ancora non è lo scarico Così non mi fai proprio godere del tutto Così io cliccando il tastino RS entro in modalità individual come l'ho impostata io sulle mie preferenze Altrimenti cliccando una seconda volta entro direttamente in modalità performance Che è la full full Una modalità nella quale proprio ti giuro che c'è il benzinaio che ti fa così quando ci passi accanto E tira tanto in alto Eh zio ne ha di tiro Devo provarla Udella Eva Come tira bello in alto Eh in alto Spince forte Penso sia la prima volta che io mi siedo a sedire passeggiato Zio non l'ha guidata nessuno stamattina Veramente sono il primo Sì Sverginiamola subito allora Che spettacolo Madonna mia che bella spinta che c'è a zio È incollata e considera che siamo sulle gomme invernali Chia parte per bene Zio è bella nuca Controlli ora sono in sport Se vuoi te li disattivo totalmente Ah sì dai Toglili del tutto Giusto per capire un attimino come si comporta No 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 rimane lì Bella bella zio Bella mi piace Però Andiamo a casa tua Faccia un bel cold start alla tua Hai già fame? Sì Vai Mitch fammela vedere Eccola qua Ah bella pulita Bella pulita Fammela sentire una vera macchina Con un vero scarico Che carine Io vorrei vederle sulla neve Eh vabbè possiamo sempre organizzare Possiamo sempre organizzare Dobbiamo organizzare Va bene va bene meglio così Intanto mettiamo in modalità race Togliamo tutti i controlli Hola Quindi possiamo andare Per la prima volta insieme raga Che bello Suona forte ma poi io sono stronzo C'è un scarico aperto Modalità race E ho pure tolto i controlli Ah proprio per divertirci al massimo Io mi ricordo la prima volta Che sono salito sulla tua bestia Che forse eravamo andati al Mac Io mi sa che avevo il quad tuo E lì ho detto Non può andare in giro In queste condizioni Michael Fa un bel fracasso ma Io ho il 5 cilindri Con lo scarico aperto Non vedo l'ora di sentirlo Sono casato Andiamo al Mac allora Andiamo a mangiare 2023 con il solito bel chicken wrap Senza salse per favore Ah e coca zero Molto zero Io tra l'altro per l'occasione Non so se hai visto la felpa Che mi sono messo bro L'ho vista? Comunque dici di essere il grinch di Natale Eppure quella felpa è molto natalizia Manca solo le renne in quella coca cola Guarda che tamarro Che tamarri bro Oh ci sono 900 cavalli in strada in questo momento eh E che è una strada molto semplice Sarebbe bellissimo se ci fosse Un bel passo di montagna Magari chiuso al traffico Magari con un po' di neve Con in cima un bel McDonald che ci aspetta Sarebbe il massimo proprio McDonald's quando vorrete aprire una sede E con queste condizioni Sappiate che dovete pubblicizzare assolutamente di anno Esatto Madonna mia comunque che bello Scannare così E' un sogno bro E' una cosa che volevo fare da un sacco Avere la mia macchina Che scannasse forte E potermi divertire Sogno realizzato Modalità race la mia E modalità performance la tua Qua stiamo facendo una media di 2 km al litro Anche andando a 70 all'ora Che droga Adesso voglio vedere quanti insulti ci prendiamo Dalla tipo che ci serve al McDrive McDonald's Praticamente ci vengo due volte l'anno Quando cambiamo i mezzi E quando Edo viene a trovarmi per un video E' benissimo Buongiorno Se possibile volevo un Smettila Edo Volevo un caffè Perfetto Oh ma che casino sto facendo Ciao Una coca cola zero E se possibile Una brioche No La coca zero Bravissimo E' l'emozione Era una brioche vuota Edo smettila Due macchinine belle precise qua Maiko si è già bevuto il suo caffè Non ce la faceva più Era già gelato E io bro Mi sono preso il cornetto brioche Una bella brioche di mezzogiorno E' la coca cola Beh raga Per ritornare Che facciamo Non ci scambiamo le macchine Beh si Non facciamo andare Maiko sulla mia RS3 Da solo Che paura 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 Oh zio Sono il primo Che la guidata E il primo Che te l'ha scavallata Pure Madonna zio Ma cosa c'hai Ma c'hai Un baule aperto Ma come fai a sentire Sto casino Si sente un sacco Dentro Tieni conto che te l'ho già messa Completamente aperta In race E con controlli disattivati Quindi E' full Oh madonna raga Che sound Qua dentro Ancora più di prima Inizio a desiderare Lo scarico sulla mia Raga Che bello Vedere Oddio mio Che goduria bro Madonna mia Beh un po' di panico Lo stiamo facendo In giro Dai Promettiamoci per favore Di andare a fare Una giornata Insieme Con sgume Sulla neve Accetto bro Alzo le mani al cielo E ti dico Accetto Realmente con la trazione Dalla parte giusta Cioè tutta la trazione Quella è la parte giusta Che bello Che bello Dieta come al solito Iscriversi è gratis Come al solito Più del 30% Della gente Che guarda il video Non è iscritta Assurdo raga Assolutamente Iscrivetevi Che iniziamo insieme Quest'anno nuovo E preparatevi Perché quando voi Guarderete questo video Quell'auto Sarà totalmente Diversa Io ve lo dico Completamente diversa Ciao raga Un bacione Ciao raga